Siamo giunti alla terza corsa, confronto riservato ai gentleman, 9 al via, 1 Elon Musk Jet, 2 Darby Wise L, 3 Dakota Grimm, 4 Brillantissim, 5 Zenotab, 6 Carpe Diem Col, seconda linea 7 Daphne JCP, 8 Tyrion, 9 Elettra Griff. I favori sono per Dakota Grimm, numero 3 Matteo Zaccherini in salchi. Fasi di lancio con tentativo di Dakota e di Zenotab di superare Darby Wise, Dakota Numero Grimm 1 prova a Elon scendere alla Musk corda, la Jet, rottura intanto di Elon squalificato. Musk e così Dakota Grimm che insiste per passare in vantaggio dopo 200 metri spendendo comunque 14,2 all'esterno. Zenotab, Dakota Grimm dunque ha superato Darby Wise all'esterno e sempre il numero 5 in terza ruota addirittura per l'inserimento di Elettra Griff e in quarto iniziale se n'è andato addirittura in 28. Dakota Grimm in vantaggio, all'esterno sempre Zenotab lungo la corda Darby Wise L, poi Elettra Griff in seconda pariglia, mentre in terza si avventura Brillantissim. Dopo 800 metri di gara Dakota Grimm in vantaggio 58,1 per i primi 800 metri. Insiste in terza ruota Brillantissim che va su Zenotab che però lo tiene ancora in terza corsia all'altezza del chilometro in 1,13,5 a contatto Darby Wise, poi Daphne JCP, cavalli a 500 dall'arrivo, nuovamente in terza ruota Brillantissim. Intanto però Dakota Grimm si mantiene in vantaggio all'altezza dei 400 conclusivi, seguito da Darby Wise L, Dakota e Darby Wise, poi Daphne, tutti i cavalli all'interno che sfilano mentre all'esterno non si progredisce. Dakota Grimm entra ancora con 2 lunghezze di margine addirittura, un parziale in 14,8 per Dakota Grimm, Darby Wise che prova a filarlo, poi a centropista ci prova anche Daphne JCP che nel finale trova tutti in difficoltà e passa per vincere agevolmente. 1,13,6 il ragguaglio conclusivo, ancora 29,5 a chiudere. Il secondo posto, andiamo a rivedere, dovrebbe essere comunque di Darby Wise che a sua volta piega probabilmente Dakota Grimm nel finale. Andiamo a rivedere l'arrivo con Daphne JCP e Jacopo Iommi che passano, vedete la gioia di Iommi che passa sul traguardo piegando Darby Wise L e Dakota Grimm nell'ordine. Successo dunque per Daphne JCP, Jacopo Iommi, Marino Lovera, la scuderia Overdrive.